Lo scrosciare della pioggia su questi vetri dimenticati è il ricordo di una gioia ancestrale, persa, dimenticata, mai assaporata. Queste sudice coperte sono testimoni di un affetto mai provato, di un amore mai ricevuto, fredde, fredde come il tuo cuore. Il ghiaccio nei tuoi occhi ha ormai invaso il tuo corpo, è nella mia mente, è in ogni cosa. Grazie.